il tempo trascorso. Buongiorno. Allora, possiamo procedere? Buongiorno. Roberto Saviano, libero presente. Assistito e difeso l'avvocato Antonio Nobile del Foro di Napoli. Presente. Di fiducia presente. Parte civile Matteo Salvini presente. Avvocato Mattia Celva, Foro di Trento presente. Di fiducia presente. Allora, Ministro Salvini, se vuole accomodarsi per rendere la sua testimonianza. Preliminarmente io ho anticipato questa questione al Ministero e al collega. Sì. Io chiederei di effettuare una soluzione documentale. Sì. La esibisca alle altre parti, non so se... Sì. Di che si tratta? Allora, si tratta di un rapporto che era allegato all'atto di querela del 19 luglio 2018 che riporta sostanzialmente i post che erano stati oggetto di querela, Sì. e una trascrizione allora fatta con Google Translator dell'articolo della Süddeutsche Zeitung. Poi si tratta di una relazione del consulente tecnico del pubblico ministero relativa alla trascrizione dei post e dei video pubblicati su Facebook, della traduzione in italiano e dell'originale tedesco dell'articolo della Süddeutsche Zeitung, sempre fatta da un consulente del PM, e poi di un comunicato apparso sul sito del Ministero del Governo, del Ministero dell'Interno, il 27 giugno 2018, quindi prossimità insomma dei fatti di imputazione, relativa insomma anche, si intitola Attenzione giorno e notte sul fenomeno mafioso, e un lancio dell'ANSA di pochi giorni dopo dell'articolo intitolato Salvini lotta a mafia priorità, bisogna sequestrare il tutto. Questa Va è bene. la soluzione che chiederei. Va bene. Penso... C'è un indice? Sì. Perfetto. Il Tribunale acquisisce? Non c'è opposizione, anche perché in parte sono già gli atti al fascicolo. Giudice, la difesa dell'imputato non ha opposizioni rispetto a tutti i documenti elencati, tranne quello sub 2, trattandosi di una consulenza tecnica di parte del pubblico ministero, Sì. che allo Stato non può, credo, entrare nel fascicolo del dibattito, non essendo stato citato nel quale testimone, il quale non essendo stato indicato nella lista il consulente tecnico. Va bene, quindi allora... di fatto sarebbe sottratta al contraddittorio. Avvocato, Quindi la facciamo difesa se vuole, se permette. schematizzo la mia Acquisisco tutto con riserva di questo documento da sciogliere una successiva udienza, va bene? Vabbè, io formalizzo Sì, l'opposizione all'acquisizione, perché credo che non possa essere acquisita nel rispetto dell'articolo 111 della Costituzione. Perfetto. Allora, l'avvocato Nobile si oppone all'acquisizione documentale della difesa Salvini unicamente per il documento indicato al punto 2. Il Tribunale acquisisce la produzione documentale con riserva di valutare in una prossima udienza l'eccezione oggi sollevata dall'avvocato Nobile. Va bene? Non so se sia utile per la cancelleria, avrei predisposto anche la scansione della produzione documentale. Si è dato i documenti. Va bene. È presente? Sì. Okay. Allora, diamo atto che per la registrazione è autorizzata soltanto Radio Radicale, quindi non sono ammesse altre registrazioni. Va bene? E non sono ammesse registrazioni con telefonini. D'accordo? Prego. Buongiorno. Buongiorno a lei.
Purtroppo questa è un'aula rimediata perché ci sono i lavori nelle nostre aule consuete. Va benissimo. Ministro, il nome e cognome? Matteo Salvini, Nato a? Milano 9-3-1973. Perfetto. Se può leggere questa formula che trova fino a poco fa c'era? Non c'è? Eccola qua. Perfetto. Consapevole della responsabilità morale e giuridica che assumo con la mia deposizione, mi impegno a dire la verità e a non nascondere nulla di quanto a mia conoscenza. Perfetto. Allora, preliminarmente, dato il tempo trascorso, le chiedo se è sua intenzione procedere ulteriormente o rimettere la querela. È mia intenzione procedere. Va bene. Prego, pubblico ministero. Ministro, buongiorno. Buongiorno a lei. Come lei ben sa, siamo qui a seguito della presentazione di una querela da parte sua nel 2018 in relazione ad alcuni post su Facebook e ad un'intervista pubblicata su un quotidiano tedesco. Inizierei dai post di Facebook. Prego. Lei ricorda, avrà immagino riletto le carte negli ultimi giorni, a quali post di Facebook facciamo riferimento? Sì, me li sono riletti ovviamente essendo passati 7 anni e ora come allora sono rimasto stupito da alcune definizioni sì, in questi post. eventualmente, se il giudice autorizza, anche se aveva degli appunti in ordine ai post a cui faceva riferimento in sede di querela. Io ho la cartellina, non so se la posso usare perché ovviamente me li sono riletti. È chiaro. Grazie. Sì, diciamo che... Se ci può dire le date dei due post della seconda metà di giugno a cui faceva riferimento alla querela. 21 giugno 2018 e 22 giugno 2018. Senta, iniziamo allora da questi che ha citato. Lei come è venuto a conoscenza di questi post? Ma ero ministro dell'interno da una ventina di giorni perché avevamo giurato i primi di giugno, quindi guidare una macchina straordinaria ma complessa come il Ministero dell'Interno, che è l'autorità nazionale di pubblica sicurezza, ovviamente non è cosa semplice e quindi furono gli stessi organismi del Ministero, oltre che lo staff della comunicazione, oltre che successivamente anch'io personalmente, a imbattermi in questi post che mi sono riletto ad anni di distanza. È chiaro che facendo questa attività da tanto tempo ogni giorno ci sono critiche. Sì, Ministro, mi scusi, io volevo seguire un ordine un po' più tecnico, dica. all'inizio. Cioè, 21 e 22 giugno, quindi eravamo da 20 giorni al Viminale. Uno di qualche giorno precedente? Io ho segnato questi del 21, 22... E una delle due querele faceva riferimento anche... Sì, può esserci anche qualcosa di diverso e quelle che mi sono andato a rileggere sono queste, ma lei si ricorderà sicuramente meglio di me. Senta, io ho necessità appunto di... è anche 12 è anche 12 giugno, sì, ha ragione. Di approfondire alcuni aspetti tecnici, cioè se lei ha avuto se questi post, per quanto a sua conoscenza, sono venuti a conoscenza, immagino, degli uffici del Viminale che gliel'hanno segnalato, e poi, al di là della verifica che lei ha fatto personalmente, se le risulta che hanno avuto una certa diffusione o sono rimasti relegati a un numero minimo di persone che l'hanno visto. No, essendo il dottor Saviano persona nota e con ampio seguito mediatico e social, documentato e documentabile da alcuni milioni di persone, e quindi furono esternazioni e riflessioni condivise e seguite non da alcune migliaia ma da alcuni milioni di persone, e quindi le date 12 giugno, 21 giugno, 22 giugno, essendo uno arrivato da vicepresidente del Consiglio a ricoprire l'incarico di ministro dell'Interno da poche settimane, sicuramente non passarono inosservate, anche perché insomma
i contenuti erano abbastanza espliciti e pesanti. Ecco, entriamo sui contenuti. Nel post del 21 giugno che lei ha testé citato viene definito testualmente Salvini oggi è definibile ministro della malavita, espressione coniata da Gaetano Salvemini. Salvemini è stato eletto in Calabria durante un suo comizio a Rosarno. Tra le prime file c'erano uomini della famiglia Pesce, storica famiglia della 'Ndrangheta di Rosarno, affiliati alla famiglia Bellocco, potentissima organizzazione di narcotrafficanti. Lei perché ha ritenuto lesiva della sua reputazione questa affermazione? Ma per uno che arriva da 19 giorni a fare il ministro dell'Interno e quindi garantisce la pubblica sicurezza in Italia, fra le priorità la lotta alla mafia, tanto che il primo comitato per l'ordine pubblico e la sicurezza quell'anno, di solito a Ferragosto, e quindi anche quest'anno tutti Ferragosto, il ministro dell'Interno riunisce al Viminale il comitato per l'ordine pubblico e la sicurezza, lo riunimmo a San Luca, proprio nel cuore della Spronte, Sì, però, quel 15 questo agosto. È successo successivamente. Sì, ma siccome avevamo già individuato nella lotta alla mafia, alla camorra dell''ndrangheta, una delle priorità, io vedo che al di là di quello che diceva lei... No, è su quello che dicevo io che volevo che lei... Salvini amico, hashtag Salvini amico dell''ndrangheta... No, allora, però, aspetti un attimo. Salvini ha tenuto un comizio a dobbiamo Rosarno... prendere in considerazione tecnicamente le contestazioni che la Procura ha fatto sì, certo. all'imputato. Allora, lei ha ritenuto offensivo e perché? Certamente. L'affermazione che è il ministro della malavita. Ci può ho capito, lei... devo articolare... Esatto. Mi perdoni. Esatto, deve articolare quello che forse ai suoi occhi appare ovvio. Sono stato fino a 6 mesi fa in tribunale, ma da imputato, quindi non ero abituato a testimoniare da parte offesa. Forse lei dà per scontato, per implicito quello che io le sto chiedendo, però le chiederei di esplicitarlo. Cioè, perché lei ha ritenuto sicuramente offensivo? Da ministro, oltre che da cittadino di questo paese, da segretario di partito, da persona che ritiene di essere persona corretta, leale e ligia, essere individuato come ministro della malavita, sempre nello stesso post, sono parole da mafioso. È anche una colpa essere eletto in Calabria, evidentemente a quanto si evince. Post finale che finisce con l'hashtag non solo ministro della malavita ma ad abundantiam Salvini amico dell''ndrangheta, le ho ritenute lesive, offensive, pesanti, gratuite, infondate. Senta, lei sa che il ministro della malavita è un'espressione non coniata da Saviano, ma è un'espressione che ha dei riferimenti letterari di un certo spessore. Quindi perché non ha ritenuto che si trattasse di un riferimento o di una critica che politica, ma che esondasse i limiti della critica politica, che pure facendo le politiche da tantissimi anni è ben abituato, insomma. Voglio, se sono abituato, infatti ecco, perché in questo raramente caso, vado in un'aula di tribunale, perché non l'ho ritenuta una critica politica. Al di là dei richiami letterari, il ministro della malavita, il ministro dell'Interno, che è l'autorità massima nazionale di pubblica sicurezza, che fa della lotta alla mafia e alla camorra dell''ndrangheta una delle sue priorità, con risultati chiaramente evidenti, ecco, in un post parlare da mafioso, amico dell''ndrangheta e ministro della malavita, secondo me non è critica, al di là dei richiami letterari che uno lei può sa avere. che il riferimento è a Giolitti, che è considerato uno statista, quindi perché, diciamo così, non ha preso in considerazione questo elemento ma l'ha ritenuta offensiva? Nel contesto del post era chiara, esplicita l'allusione, dal mio punto di vista totalmente infondata, a una contiguità all''ndrangheta che al solo pensiero mi fa inorridire, visto che come l'imputato sono sotto scorta da tempo e ritengo nel mio piccolo di aver contribuito con sequestri, confische e demolizioni alla lotta alla mafia e alla camorra dell''ndrangheta. Quindi questo che lei ha detto, credo, mi corregga se sbaglio, è alla base anche del passaggio successivo che viene contestato all'imputato, in cui dice: le parole pesano, e le parole del ministro della malavita eletto a Rosarno con i voti di chi muore per 'ndrangheta sono parole da mafioso. sì, Ma lo ritengo gravemente lesivo dell'onorabilità mia, ma non solo di Matteo Salvini,
cittadino italiano, di Matteo Salvini segretario della Lega, ma di Matteo Salvini in quel momento ministro dell'interno e vicepresidente del questo Consiglio. l'ha detto. Quindi le ritengo gravemente offensive e lesive. Senta, per quanto riguarda il post del 18 giugno, lei tra i vari punti della querela fa riferimento alla questione che è la questione delle scorte. In particolare ritiene offensivo il fatto che si possa pensare che per lei le scorte sono un privilegio. Ci può dire perché? Che cosa ne pensa e perché ritenne nel giugno del 2018 e tuttora, visto che ha confermato la querela questa mattina, che sia offensivo attribuirle il pensiero che la protezione, che la scorta sia un privilegio, è da criminali. Vivo come l'imputato sotto scorta da anni, non lo ritengo un privilegio, un vantaggio. Ci sono agenti della Polizia e dei Carabinieri che dedicano le loro giornate e le loro nottate a questo servizio e quindi so che ci fu la polemica. Poi la scorta non la dà o non la toglie un organismo politico o men che meno partitico, tanto che lo stesso imputato vive ancora oggi, ahimè e ai lui, sotto scorta, e quindi non ritengo che sia spendibile come argomento. Sì, per esplicitare ancora di più, quindi il pensiero che le scorte siano un privilegio e che la scorta per Saviano fosse per lui un privilegio non corrispondeva al suo pensiero. Le scorte sono oggetto di valutazione tecnica, non politica. Sì, questo dal punto di vista della concessione o meno della scorta, sì, certamente, però dal punto di vista della esternazione del suo pensiero sembra di capire che la critica di Saviano, che poi è oggetto dell'imputazione, è quella di aver lei attribuito a Saviano il fatto che Saviano vivesse la scorta come un privilegio e non come una cosa a cui era costretto, insomma. Sì. Ecco, questo corrispondeva al suo pensiero o non corrispondeva al suo pensiero? Guardi, se lei mi chiede di tornare al giugno del 2018, se mi fa rileggere la documentazione le rispondo molto volentieri. Sono passati 7 anni. Pensare che la protezione, che la scorta sia un privilegio è da criminali, altrimenti giudice c'è il post del 18 giugno che è in atti. Sì, sì. È da criminali, quindi ero io il criminale sostanzialmente, Sì. ad abbondanza. Insomma, le scorte servono, Ministro? Assolutamente sì, purtroppo servono. Mi permetto, Sono una limitazione della libertà personale, però evidentemente mi permetto di sono intervenire necessarie. prima, insomma, della difesa. Prego. In realtà il pubblico ministero stava cercando, insomma, di evidenziare che forse la scaturigine di questa polemica, chiamiamola così, è nel fatto che forse c'erano stati dei posti in cui si era adombrata la possibilità di rimuovere la scorta. Sì, assolutamente, quello lo ricordo. Oggi e da ministro ovviamente non feci alcunché di lesivo nei confronti del dottor Saviano. Un conto è una proposta, un'esternazione politica, poi da rappresentante delle istituzioni ovviamente cominciai il mandato e finì il mandato senza che nulla fosse toccato, mutato, aggiunto o modificato rispetto al servizio di tutela dell'imputato. Va bene, forse ci sono post anche precedenti, almeno visto che sono stati depositati anche post del 2017. Abbiamo tempo, non si preoccupi, Presidente. Va bene. Grazie. Senta, Ministro, l'ultimo punto dell'imputazione. Lei in querela ha prodotto una copia del quotidiano tedesco del 25 giugno del 2018, Sì. nel quale, secondo quanto da lei prospettato, nell'intervista riconducibile a Saviano si sarebbe detto che Saviano avrebbe affermato che vi era uno scandaloso patto di non aggressione tra 'ndrangheta e il Ministro dell'Interno italiano. Sì. A questo proposito vuole illustrare le ragioni? Beh, anche qua stiamo parlando del mese di giugno del 2018, quindi a neanche un mese dall'insediamento al Viminale, che
questa offesa non sia circoscritta ai confini italiani, ma finisca addirittura su uno dei principali quotidiani tedeschi, con tutte le riprese internazionali di conseguenza, lasciando adombrare, come gli stessi giornalisti hanno scritto, che ci potesse essere un patto di non belligeranza fra il Ministro dell'Interno e l''ndrangheta, oltretutto in Germania, che purtroppo è una delle principali vittime e prede dell'aggressione dell''ndrangheta, come sapevo e so, ecco, che la critica non sia solo una critica politica interna che fino a un certo limite è tollerabile. Quando passi all'amico dell''ndrangheta, parole da mafioso, criminale, e vai addirittura su un giornale straniero lasciando ipotizzare al giornale che ci possa essere un accordo di non belligeranza fra governo e 'ndrangheta, mi sembra assolutamente doveroso ricorrere non solo da privato cittadino ma da Ministro dell'Interno dell'epoca. Perfetto, grazie, per me basta. Avvocato Celva? Non ho il microfono, non so se c'è un problema. Si vuole accomodare al banco del pubblico ministero magari? Buongiorno. Buongiorno. Dunque, io in realtà gran parte... Dica il suo cognome per il verbale. Sì, avvocato Mattia Celva per la difesa della parte civile. Dunque, in realtà il pubblico ministero ha ampiamente trattato molti degli argomenti sui quali mi sarei soffermato anch'io, quindi mi limiterò a chiederle solo poche precisazioni e ad aggiungere poche ulteriori circostanze. Lei ha proposto due distinti atti di querela, in parte ha già accennato a questo tema, due distinti atti di querela. Uno in veste di Ministro dell'Interno, allora in carica, e uno invece improprio e quale legale rappresentante in allora del movimento politico. A cosa è dovuta questa scelta? Al fatto che ravvisai non solo una grave lesione della onorabilità mia personale, umana e politica, da segretario della Lega e da libero cittadino di questo Paese, ma da Ministro dell'Interno una lesione ancor più grave, perché accostare all'istituzione Ministero dell'Interno, a prescindere da chi la ricopra, accostamenti o allusioni che riguardano mafia, 'ndrangheta, contiguità, collusioni, commistioni, malavita, quindi ho ritenuto allora e ritengo tuttora assolutamente doveroso proseguire, poi rivolgermi alla giustizia per verificare se questo sia una critica politica oppure sia una lesione dell'onorabilità non solo della persona ma anche dell'istituzione. Ripeto, il Ministero dell'Interno è un ruolo fondamentale per la gestione del Paese, quindi coinvolgerlo in questa polemica con questi toni mi è sembrato assolutamente degno del fatto che fosse qualcun altro a giudicare la vicenda. Quindi, per tornare alla domanda originaria, mi permetta, giusto per capire se ho ben compreso il senso della sua risposta, lei intese sporgere due atti di querela per evidenziare proprio questo duplice profilo di lesione reputazionale. Va bene. Lei ha fatto riferimento più volte all'attività che il Ministero dell'Interno e il Ministro dell'Interno, quale capo del Dicastero, è chiamato a svolgere per il contrasto ai fenomeni criminali e in particolare per quanto riguarda il contrasto ai fenomeni mafiosi, per quanto ci interessa più da vicino in questo caso. E ha fatto anche riferimento, se ben ricordo, a una relazione che venne proposta al Comitato Nazionale per l'Ordine e la Sicurezza dopo un anno dal suo insediamento quale Ministro dell'Interno. Lei è in grado di ricordare alcune iniziative, magari le più significative, che vennero
assunte in quel periodo per il contrasto, insomma, al fenomeno mafioso in particolare? Sì, sono atti pubblici, signor Giudice. Nell'anno di mandato furono sequestrati e confiscati ad associazioni mafiose 7 miliardi e mezzo di euro di beni, di proprietà, alcune delle quali restituite ad associazioni, comuni e cittadini. Ricordo una villa confiscata ai Casamonica nella periferia di Roma che è diventata un centro per l'autismo. Ricordo un immobile a Palmi che andai a visitare e che avrebbe dovuto essere destinato a diventare commissariato di pubblica sicurezza. Ricordo interventi simili in Sicilia, in Sardegna. A Milano aprimmo una nuova sede che non c'era dell'Agenzia dei beni confiscati alle mafie, visto che non è un tema limitato ad alcune aree geografiche del Paese come qualcuno potrebbe supporre. Quindi i risultati dell'anno di mandato di governo dal punto di vista dei beni confiscati e sequestrati, dello scioglimento degli enti locali inquinati da infiltrazioni mafiose, vanno in direzione totalmente opposta rispetto all'ipotetica contiguità, alla vicinanza, alla tolleranza, alla malavita e all'amico dell''ndrangheta per cui oggi siamo in quest'Aula. Questi sono dati pubblici comunque riscontrabili dal Ministero dell'Interno. Va bene, le risulta che siano stati effettuati in quel periodo anche arresti di latitanti di rilievo? Assolutamente sì, non grazie al Ministro evidentemente, ma grazie alle autorità di pubblica sicurezza. Erano stati, me li ero segnati, 51 i latitanti legati a mafia, camorra e 'ndrangheta di rilievo arrestati durante questo mandato. Benissimo, guardi, io le chiederei questo. Ha accennato al fatto che i fatti in imputazione si collocano a poche settimane di distanza dal giuramento quale Ministro dell'Interno, che appunto lei ha riferito è intervenuto nei primi giorni di giugno del 2018. Senta, lei, insomma, con le osservazioni che poi ha anche già proposto, io le chiedo questo: la formazione di quel governo fu semplice, fra virgolette? No, non tanto. Le elezioni furono ai primi di marzo e al governo arrivammo ai primi di giugno, dopo interlocuzioni, false partenze e quant'altro, però poi alla fine con un accordo di governo con i 5 Stelle arrivammo ai primi di giugno, il 2 giugno se non ricordo male, la formazione del governo. Ovviamente il tema della lotta alla mafia, alla camorra e all''ndrangheta, viste le due formazioni politiche che davano vita a quel governo, erano assolutamente centrali per il governo e per me. Benissimo. Senta, per quanto riguarda invece, diciamo, ha già accennato anche a questo rispondendo al pubblico ministero, però per quanto riguarda il vulnus, diciamo così, che lei ritiene di aver patito da un punto di vista reputazionale, era un vulnus, mi pare di capire, quindi rivolto sia alla persona del Ministro sia al privato cittadino e al leader di un movimento politico. Senta, questa vicenda le creò, diciamo così, anche disagio con riferimento al contesto privato, familiare? Diciamo che in famiglia hanno le spalle larghe, i figli hanno le spalle larghe, anche se allora la bimba aveva 5 anni. È chiaro che nel 2018 come nel 2025 i social arrivano ovunque, quindi non necessariamente una bimba di 5 anni o un ragazzo di 15 anni guardano il telegiornale o leggono il Corriere della Sera. Sicuramente allora come ora vanno sui social e quindi al di là dell'istituzione Ministero dell'Interno, quindi di questori, prefetti, agenti della Polizia di Stato, però anche personalmente sicuramente per due ragazzi andare a scuola con il papà apostrofato da amico dell''ndrangheta e da ministro della malavita, qualche problema lo ha riscontrato. Giusto per completezza, lei ha riferito di essere da anni sottoposto a un servizio di scorte, riguarda anche i suoi familiari?
No, ovviamente no. La tutela riguarda solo la mia persona, quindi i miei figli e le persone a me vicine non sono sotto scorta. Va bene, senta, lei ha allegato alla sua querela del 19 luglio 2018, quella proposta in veste di ministro, un rapporto sui post che poi sono oggetto di imputazione. Sì. Ricorda chi predispose questo? Sì, collaborava con me allora come collabora oggi Fabio Visconti, che è uno dei ragazzi che si occupa della comunicazione social, e me lo segnalò allora e sicuramente è più al corrente di me di quale riscontro mediatico, e ripeto, parliamo non di migliaia ma di milioni di visualizzazioni, queste esternazioni sulla malavita, sulla mafia e sull''ndrangheta hanno avuto. Va bene, le ultime, due domande. Anzitutto le chiedo se lei in quell'occasione ebbe manifestazioni, insomma, di vicinanza, di solidarietà, pubbliche o private. Ma ricordo che ero al Viminale, quindi quando hai l'onore e l'onere di coordinare il lavoro di prefetti e questori, erano sicuramente in diversi casi, poi sono in rapporto con loro ancora oggi. L'invito a non curarsene e ad andare avanti fu molteplice, anche perché, ripeto, il Ministro dell'Interno coordina il lavoro di una squadra che oggi garantisce la sicurezza degli italiani da Aosta a Lampedusa, con questori e prefetti e 97.000 agenti della Polizia di Stato, quindi sicuramente quando attacchi in certa maniera il Ministro dell'Interno, di conseguenza coinvolgi anche decine di migliaia di persone che non meritano di essere trascinate in questo fango. Va bene. Guardi, l'ultimissima cosa che le chiedo è se lei abbia mai riportato condanne relative a delitti di mafia, di associazione per delinquere. A Dio piacendo no. No. Non avrei per ora altre domande, grazie. Va bene. Avvocato Nobile, prego. Avvocato Antonio Nobile per l'imputato. Buongiorno Salvini. Buongiorno. Allora, volevo farle qualche domanda, ovviamente non sovrapponendomi a quelle già effettuate. Prego. Vorrei sapere, quando lei ha cominciato la sua carriera politica e con che ruolo? Ho cominciato da semplice militante facendo la tessera della Lega nel 1990. Quando è entrato per la prima volta nelle istituzioni? Nel 1993 in Consiglio Comunale a Milano. Quando è entrato per la prima volta in Parlamento? 2008. La sua prima esperienza di governo? Quella del 2018. Quando ha scoperto che a decidere sulle scorte sono un organismo tecnico, prima o dopo essere diventato Ministro degli Quando Interni? sono diventato Ministro dell'Interno? Prima non lo sapeva. Assolutamente no, non ho mai fatto il Ministro dell'Interno prima. Chiedo l'autorizzazione al Tribunale di esibire al testimone due documenti che sono stati prodotti all'udienza del 1 febbraio 2023, in particolare mi riferisco al documento numero 6 dell'elenco e al documento numero 7. Prego. Prego. Dica. Può leggere il testo del primo documento? 6. Sì. Per Saviano sono razzista, ignorante e sgrammaticato. Se andiamo al governo, dopo aver bloccato l'invasione, gli leviamo l'inutile scorta. Ci può dire la relazione tra la prima parte di questa affermazione e la seconda? Questa è una dichiarazione politica. Quindi, nella sostanza, con questa dichiarazione è corretto dire che lei metteva in relazione la critica mossa da Saviano con una rivisitazione del suo regime di protezione? Sulla base del Io testo? leggo quello che ho scritto, ragazzi, qua c'è scritto: per Saviano sono razzista, ignorante e sgrammaticato. Se andiamo al governo, dopo aver bloccato l'invasione, gli leviamo l'inutile scorta. Ora, al netto del fatto che lei in quella data, perché siamo prima della sua nomina al Ministero degli Interni, non sapeva per quale ragione si attribuiscono le scorte, però se lei da quando è scortato? Dal 2017, direi. Quindi prima di diventare Ministro degli Interni? Dal 2017 la tutela di quarto grado, se non ricordo male.
Quindi solo dopo ha scoperto per chi aveva deciso di metterla sotto protezione? Assolutamente non la chiesi io. Ah, ho capito. Dico, non chiese, chi è che decide su queste cose? Giusto per Presi curiosità. atto, io ne avrei fatto volentieri a meno allora e ne farei volentieri a meno oggi. Allora, mi dovrebbe spiegare però qual è la relazione tra la critica che le ha mosso Saviano e la determinazione comunicata urbi e torbi di revocargli il regime di protezione. Questa è una dichiarazione politica che non vedo cosa c'entri con Salvini, amico dell''ndrangheta, mafioso. Ministro, ma la politica può essere oggetto di spiegazione? Sì. Lei può spiegare per quale ragione prometteva ai suoi futuri elettori di togliere la scorta Guardi, a questo è un Saviano? dibattito politico, che Ministro, può essere benissimo. più o meno interessante. Allora, tutti in quest'Aula sappiamo la delicatezza e la tensione. Si tratta di un'opposizione, pubblico ministero, chiedo scusa. Sì, è un'opposizione. Grazie. Che c'è in questo dibattimento e l'interesse anche mediatico alle dichiarazioni della persona offesa e dell'imputato. Ciò non toglie, giudice, che a mio parere, e non solo credo a mio parere, siamo in un'aula di giustizia e quindi oggetto delle domande possono essere solo quanto è nell'imputazione. Quanto sta contestando la difesa non rientra tra gli elementi indicati nel capo di imputazione, quindi c'è obiezione perché non è rilevante. La sua obiezione è rigettata in quanto la difesa, a quello che comprendo, sta cercando di evidenziare che la scaturigine, diciamo, di questa polemica, io la definisco polemica, poi insomma uso un termine insomma un po' più calmierato, diciamo così, forse possa nascere da questo discorso della scorta di cui ci sono post e atti documentali, quindi Certo. può procedere, avvocato. Ci può leggere invece il documento numero 7, per favore? 11 agosto 2017, il signor Saviano è preoccupatissimo per la possibilità auspicata da me e da milioni di italiani che gli venga tolta la scorta di cui inutilmente gode da tempo. Coda di paglia, punto di domanda, la paura che fa Saviano alla camorra è pari a quella che fanno le minacce di Kim a Donald Trump, 0. Ciaone Saviano, fatti una vita a spese tue, punto. Ci può dire sulla base di quali elementi lei Questa è aveva... una contestazione politica, questo è un atto politico, gradevole o non gradevole. Prima di dare del mafioso, del camorrista o dell''ndranghetista a chiunque altro, uno ci deve pensare 18 volte. A chiarimento della sua risposta, mi può spiegare qual è la differenza tra politica e propaganda politica? Adesso qua cosa dobbiamo fare? Un dibattito semantico su politica No, Salvini, e lei è un propaganda testimone. politica? Se il giudice ammette la domanda, lei deve rispondermi. E qual è la ammessa differenza fra politica e propaganda politica? Allora, poiché io le ho chiesto, le ho fatto una domanda precisa. Sulla base di quale elemento lei riteneva che la protezione a Saviano potesse essere Ma revocata? lei non ha bisogno di urlare, scusi. E lei non risponde. No, ma io sono tranquillo, sereno. In Avrei tribunale si volentieri risponde. evitato di venire qua se l'imputato non avesse usato parole di una gravità Ci può spiegare inaudita. sulla base di quali elementi lei ritenesse che la paura che Saviano fa alla camorra è pari a quella che fanno Era una minacce mia di Donald Trump? valutazione. Ma sulla Era base una di lei le sulla valutazioni... mia valutazione soggettiva e Ok, personale. allora voglio capire, la valutazione per lei è la valutazione di dati la considerazione di dati oggettivi finalizzata ad esprimere un giudizio o aprire la bocca ed esprimere un giudizio? Questa è la stessa domanda che le ho fatto prima. Che differenza c'è tra la politica e la propaganda politica? Lo sa lei? Giudice, Ero imputato a Palermo, non a usiamo, Roma. mi scusi. per piacere, Forse- usiamo toni un po' più bassi. posso fare però, l'obiezione? però. Dica. trovo che è chiaro che il Ministro esprime una posizione e una parte politica, d'altronde è rappresentante di un movimento politico, era Ministro ed è attualmente Ministro. Posizioni che politicamente si possono condividere o non condividere ed evidentemente non spetta a quest'Aula e alla magistratura entrare nel merito di questo. Sono state pronunciate delle affermazioni che sono state ritenute dal Ministro e anche dalla Procura di Roma come diffamatorie. Non è questa la sede per tutte altre considerazioni e quindi fare domande accademiche come la differenza tra politica e propaganda politica non credo che sia rilevante in questo dibattimento. Presidente, se posso chiarire però non ho semplicemente, problemi a rispondere, questa è una mia posizione. chiedo scusa. Signor Presidente, la questione essenziale è che la querela del Salvini fa riferimento alle
diffamazioni che egli ritiene di aver subito in relazione alla questione dell'assegnazione della scorta a Saviano. Ricordo che l'ipotesi della diffamazione per l'espressione di una propria posizione riconosce l'ipotesi della scriminante del diritto di critica, rispetto alla quale la Suprema Corte ha chiarito che il lumeggiare il contesto nel quale quella critica si è formata risulta fondamentale. Proceda, avvocato. Può procedere. Allora, ribadisco la domanda alla quale lei non mi ha dato la risposta. Mi può dire per quale ragione lei riteneva di avere elementi sulla base dei quali giudicare inutile il regime di protezione di Saviano? Allora, ci può essere una valutazione politica, che era mia allora e ribadisco quello che ho scritto allora. Istituzionalmente, da Ministro dell'Interno, non faccio valutazioni politiche, ma mi attengo a quella che è la norma. Il signor Saviano è entrato con Salvini al Viminale sotto scorta, Salvini è uscito dal Viminale col signor Saviano sotto scorta. Se poi uno deve andare a ritroso, se non ricordo male, sulla stessa scorta... Estate del 2017, dicembre del 2000... Ma allora, sulla stessa scorta, se mi fa finire, certo, se mi fa una domanda puoi chiedere risposta, se le fa finire. Peraltro altri organismi in passato ebbero a disquisire sulla scorta da assegnare o da non assegnare al dottor Saviano. Io non ero lontanamente vicino al Ministero dell'Interno, quindi non penso che chi allora si occupò del servizio di scorta da dare o da non dare a nome della pubblica sicurezza fosse da me influenzato, questo lo escludo, però ripeto, dal mio punto di vista un conto è una critica politica, una antipatia che può essere personale, che è reciproca, mi sembra evidente. Il dottor Saviano si occupa di me da tanto tempo, dobbiamo ma ha tutto il diritto di farlo e ci mancherebbe altro, e non ho mai eccepito alcunché su di lui, così come su tanti altri giornalisti o colleghi politici che di me ne dicono parecchie. La scriminante, stando a lei, è quando tiri in ballo argomenti delicati. Presidente, se posso finire la risposta. Ma non è una risposta, lei sta facendo una spiegazione, non ho capito neanche che di cosa. Vuole spiegare la scriminante del diritto di critica? No, posso dirle che quando si parla di Salvini, amico dell''ndrangheta... No, però Presidente, non sta rispondendo alle domande che io ho fatto. Non c'entra la scorta, non c'entra niente. Evidentemente ha sbagliato il suo assistito. Facciamo così, mi spiace per lui. Signor Salvini, ci può dire una cosa? È corretto dire che quei due post rappresentano delle promesse elettorali? Rappresentano delle dichiarazioni del segretario della Lega. Lei in quei post li vuole rileggere, poiché fa una promessa di togliere la scorta, possiamo definire quelle delle promesse elettorali? La paura che faccia fatti una vita spese tue, e qua non si dice niente. Se andiamo al governo, dopo aver bloccato l'invasione, gli leviamo l'inutile scorta. Sì, mi sembra chiaro il proponimento. Volevo capire, nella valutazione che lei fece al tempo quando decise di pubblicare questi post, lei ritenne Saviano un obiettivo polemico utile da un punto di vista propagandistico elettorale? Volevo capire le ragioni. Non ricordo assolutamente il contesto di questo post, non so che cosa avesse scritto prima il dottor Saviano, non passo le giornate leggendo la pagina Facebook del dottor Saviano, onestamente, ho altro da fare. Volevo capire invece, riguardo alla situazione di pericolo di Saviano, lei sa Saviano per quale ragione è sottoposto al regime di protezione? Se è stato tecnicamente valutato che fosse necessario un servizio di protezione, vuol dire che è giusto che gli sia stato consegnato un servizio di protezione. Lei sa qual è l'organo al quale ha fatto prima riferimento che avrebbe messo in dubbio l'utilità della scorta? No, ma non mi interessa polemizzare sulla scorta del dottor Saviano, che se ce l'ha oggi vuol dire che è giusto che ce l'abbia. Lei ha fatto riferimento ad un organo e per caso si riferiva al giudizio dell'attuale capo della polizia Vittorio Pisani? Sì. Ok, grazie. E invece volevo capire un'altra cosa, dicevo, sulla situazione di Saviano. Lei sa da un punto di vista processuale se Saviano è stato riconosciuto come vittima di minaccia mafiosa? No. Lei sa che in data 24 maggio 2021 è stata emessa dal Tribunale di Roma una sentenza che ha condannato il boss Francesco Bidognetti e il suo complice Michele Santonastaso per minacce aggravate dal metodo mafioso nei confronti di Roberto Saviano? No.
È per questa ragione che lei ha fatto quei post, perché lei non sapeva nulla della situazione di Saviano? Ah, scusi, lei mi ha parlato del 2021, il post è del 2017. Appunto, no, sto parlando... Cosa, sono preveggente? Ha ragione, perché la sentenza del 2021 è arrivata in relazione a delle minacce che sono state effettuate nel corso di udienza del 2008 e hanno riguardato anche 2 magistrati. No, non conosco assolutamente lei il procedimento. Non no. sa queste cose, capisco. Lei conosce la storia di Marco Biagi? L'ha mai sentito nominare? Sì. Va bene. Andiamo avanti invece sulla questione del ministro della malavita. No, mi scusi, lei conosce la storia di Marco Biagi così? Inserita lì a caso? Sì, collaborava con il ministro Maroni. Lei ha ragione, ministro, è però... segretario della Lega prima di me, non capisco cosa lei ha c'entri ragione, Marco però, Biagi. Purtroppo nei processi le domande fanno gli avvocati e non i testimoni. Allora, ministro della malavita, lei in querela scrive si duole di questa. Abbiamo capito che lei Gaetano Salvemini ha saputo chi era, Sì. sapeva chi era. Sì. Le è capitato di studiarla a scuola, non so che lei che istruzione abbia, l'ha mai sentito nominare a scuola? Sì. Sapeva chi era Gaetano Salvemini? Sì. Conosce la storia di Gaetano Salvemini? Sì. Ha letto il libro Il ministro della malavita? No? No, ok, va benissimo. E risponde al vero che nella fase politica della quale stiamo parlando, 2018, lei aveva intrapreso una politica di espansione al sud nel tentativo di trasformare la Lega Nord in un partito nazionale? No, già da tempo, non quando era al governo, altrimenti non sarei stato eletto in Calabria. Volevo capire chi è il referente in Calabria della Lega Nord, Non c'è più la Lega Nord oggi. della Lega Nazionale? Filippo Mancuso Che ruolo ha invece Furgiuele, Domenico Furgiuele? è un parlamentare della Lega. E che ruolo ha avuto Domenico Furgiuele nella sua campagna elettorale del 2018? Che a noi risulta che fosse presente anche a questo famigerato comizio di Rosarno del 17 marzo del 2018. Era ed è parlamentare della Lega e ne vado orgoglioso. Lei conosce la storia del suocero di Domenico Furgiuele? No, conosco Domenico Furgiuele perché è stato eletto lui, non conosco Chiedo scusa, però i suoceri. mi faccia capire come funziona la Lega, partito nazionale. Sì. Quando selezionate un parlamentare, Sì. vi preoccupate diciamo anche di quello che c'è intorno, no? I carabinieri arrivano fino alla 7ª generazione. Lei, il suocero di Furgiuele, chi fosse non lo sa. No, Non mi sa chi dica. è Salvatore Mazzei. Salvatore? Mazzei, il No. suocero di Furgiuele, non lo sa. No. Non lo sa che Salvatore Mazzei è stato condannato per estorsione aggravata al metodo mafioso? Non lo sapeva. non E io l'ho conosco. detto adesso, Va può, bene. può disporre un accertamento Grazie. su Furgiuele. La ringrazio. E lei sa che Saviano aveva trattato già il tema del ministro della malavita nel corso di una trasmissione televisiva su Rai 2 nel marzo del 2018? No. Non lo sa. Ho Un'ultima questa cosa. lacuna, non lo seguo in televisione, mi dolgo e mi pento. No, vabbè, ma mica è obbligatorio, sì. Per l'amor del cielo. Un'ultima cosa, lei al tempo della chiusura dei porti, mi riferisco all'ipotesi di Aquarius, Saviano definì, documento numero 4 della nostra produzione, lei e Toninelli banditi politici. Perché lei decise di non querelare in quell'occasione Saviano? Perché io cerco di occupare il meno possibile le aule di tribunali che sono oberate da altre incombenze con querele. Rispondo a verità che lei negli ultimi 2 anni ha presentato altre 2 querele nei confronti di Saviano? Onestamente non mi ricordo. Oh, glielo dico io. Se l'ho perché- fatto ci sarà stato un motivo. Sì, no, non lo sappiamo ancora perché è in fase di indagine, però le confermo, lei ha presentato altre 2 querele nei confronti Sì. di Saviano. Ok. Si vede che è tornato. Ripeto, Quindi, se non ho hai querelato il l'intasamento- bandito politico è opinabile, è pesante, sì, però può far parte della critica, mettiamola così. Quindi per lei bandito Salvini- politico è una critica politica. Salvini, amico dell''ndrangheta, mai, dal mio punto di vista, non mi voglio sostituire, ci mancherebbe altro, Salvini, amico dell''ndrangheta, mai nella vita può essere una critica politica, è un insulto. E invece volevo capire, poiché anche il video dell'incontro di Rosarno del 17 marzo del 2018 è agli atti e noi abbiamo sezionato il suo intervento, ci può chiarire per quale ragione di scelta politica lei in quell'occasione su un comizio di 30 minuti ebbe a parlare di 'ndrangheta solamente per pochi secondi, perché l'abbiamo... Giusto per capire, era in campagna elettorale in Calabria in presenza di Domenico Furgiuele. Da Ministro dell'Interno rispondono gli atti e i fatti e i 7 miliardi confiscati e sequestrati ai clan mafiosi. Poi la ringrazio perché fa un lavoro che il mio team social non fa e chiederò di farlo implementando
la sua esperienza, calcolare il minutaggio dei temi sui 30 minuti. È chiaro che se oggi faccio un incontro a Roma dove non parlo di mafia, non vuol dire che ovviamente io io glielo sia amico chiedevo, della mafia. Ministro, lei capisce, io glielo chiedevo perché se quel comizio lei l'avesse fatto in Valle d'Aosta, anche se anche lì E diciamo che nulla l'Andrangheta è molto esatto. ben presente. Scegliamo Scelta una regione sbagliata. l'Albania, un luogo extraterritoriale. Ma l'Andrangheta è ovunque, purtroppo. Vabbè, allora io quello che volevo capire nella sostanza, lei non ritiene, poiché abbiamo visto che c'è una cesura rispetto ai rapporti familiari, non riteneva inopportuno in campagna elettorale in Calabria, alla presenza di Domenico Furgiuele, di... No, ma non ho capito se Domenico Furgiuele è imputato di qualcosa. Se No. non di avere il suocero sbagliato. Non penso che sia un reato avere il suocero sbagliato, Sono cose che il succedono. cognato sbagliato, il fratello sbagliato. Sono cose che succedono, mi Il rendo parlamentare conto. della Lega si chiama Domenico Furgiuele. Non ho altre domande, grazie. Va bene. Io non ho domande, Ministro Salvini. La ringrazio e le auguro una buona giornata. Altrettanto. Presidente, prima del prossimo testimone, Saviano intende fare una dichiarazione Ma spontanea. abbiamo, chiedo scusa Avvocato, da per scontato io sappia che ci sono i testimoni. Ci sono i testimoni? so che c'è, perciò. Ci sono i testimoni? Ma sentiamo questo, poi lei intende rinunziare agli altri? Perfetto, allora Dichiarazione spontanea di Saviano. perfetto. Oggi Matteo Salvini ha adempiuto all'obbligo di testimoniare finalmente. Oggi, finalmente, il procedimento che ha visto la chiusura delle indagini preliminari nel 2018 e la prima udienza nel febbraio del 2023 è di fatto iniziato, dopo ben 7 anni. E dopo tutto questo tempo probabilmente è normale aver dimenticato qualche passaggio. Le questioni poste, le azioni compiute e le parole pronunciate da Matteo Salvini nella fase politica che va dalla campagna elettorale del 2017 all'estate del 2018. Questo è l'arco temporale oggetto del processo che si sta celebrando. Si potrebbe pensare, e molti magari lo pensano, che sia trascorsa un'era politica da quel momento. E se si considera ciò che sta accadendo nel mondo, è senz'altro così. Questo però non vale per Matteo Salvini, i cui obiettivi, al di là del rumore di fondo, alla creazione del quale è sempre intento, rimangono gli stessi: il Sud con le sue miserie e i suoi RAS, il Sud del ministro della malavita. Oggi Salvini difende il suo parlamentare Domenico Furgiuele e lo fa nonostante il possibile imbarazzo per lui e per il suo partito, derivante dalla storia criminale di Salvatore Mazzei, suocero di Furgiuele. Una storia criminale tutt'altro che marginale o secondaria. Del resto, come abbiamo avuto modo di appurare circostanze simili, non creano a Salvini alcun imbarazzo. Suocero Denis Verdini e suo cognato Tommaso Verdini sono stati coinvolti entrambi in un'indagine sui fatti corruttivi che hanno lambito l'ANAS, i rapporti del Ministero delle Infrastrutture e dei Trasporti con l'Azienda Nazionale Autonoma delle Strade Statali. Sappiamo essere strettissimi questi rapporti. E il secondo ha patteggiato una pena di 2 anni e 9 mesi di reclusione, proprio per irregolarità verificate nell'assegnazione di commesse da parte di ANAS. Possibile che dopo questi fatti Salvini sia ancora al suo posto, nonostante evidenti motivi, quantomeno di opportunità, avrebbero suggerito un passo indietro? Nel paese che ha completamente banalizzato e tradito l'idea stessa di presunzione di non colpevolezza, ci sono alcuni colpevoli che restano innocenti nonostante pesanti condanne. E ci sono ministri che restano al loro posto nonostante il buon senso e la decenza suggerirebbero un cambio di passo. Sia chiaro, in un paese serio, ammesso che ne restino, Salvini sarebbe stato allontanato dal governo di cui fa parte, anche a rischio della stessa tenuta dell'esecutivo. Ma questo rischio rappresenta la motivazione unica per la quale invece non viene rimosso. Unica, nessun altro motivo. La tenuta del governo e della spartizione del potere tra le forze della maggioranza sono la ragione per cui tutto è tollerato. Tutto è accettato. Giudice, Figuratevi quale problema. Figuratevi, C'è sono dichiarazioni obiezione. spontanee. Sono dichiarazioni spontanee. Le dichiarazioni spontanee devono essere afferenti all'imputazione. Sto arrivando, Lei sto sta arrivando. facendo un'analisi critica e politica dell'attuale situazione e questo secondo me è fuori dalla giurisdizione. Poi deciderà il giudice. Sto arrivando al punto, arrivo velocemente. Figuratevi quale problema possa mai rappresentare per Salvini il suocero Furgiuele, se per il suo e per suo cognato ha ritenuto spendibile la tesi della non colpevolezza da parentela. Estorsione aggravata dal metodo mafioso.
estorsione aggravata dal metodo mafioso. Questa è la condanna per Salvatore Mazzei, suocero di Furgiuele, l'uomo di Salvini in Calabria, l'organizzatore di quell'incontro politico tenutosi nel 2018 a Rosarno, in cui Salvini sostenne che il problema della Calabria fossero le baraccopoli e non l''ndrangheta, e lo fece mentre nelle prime file sedevano uomini della famiglia Pesce, storicamente affiliata ai Bellocco, noti narcotrafficanti. Dinanzi all''ndrangheta, presente al suo comizio, Salvini disse che il problema in Calabria erano gli immigrati. Sullo sfondo, l'allarme lanciato dall'ANAC sugli appetiti criminali e i rischi concreti di infiltrazioni mafiose nella gestione dei lavori per il ponte sullo Stretto, opera alla quale Salvini vuole associare il proprio nome, probabilmente per l'eternità. Salvini crede che opporre silenzi accompagnati da sorrisi irridenti sia la chiave per non rendere conto del proprio operato e dei costanti rischi per la legalità che il suo operato comporta. E anche oggi, indirettamente, Salvini ha chiarito con la sua testimonianza le ragioni per le quali ebbe a definirlo ministro della malavita. Matteo Salvini ha deciso, quando ha operato per la diffusione della Lega al Sud, di creare una rete di riferimenti locali selezionati, come nel caso Furgiuele, in quanto genero di Mazzei, il rapporto tra la borghesia maggiormente compromessa con le organizzazioni criminali, quelle stesse organizzazioni che brinderanno quanto prima, quando la pietra del ponte sullo Stretto verrà posta, poiché allora potrà avere inizio l'ennesima grande abbuffata che farà del nostro Sud un luogo ancora più povero, ancora più disperato. È davvero questo il tributo che tutti dovremmo pagare al ministro della malavita? Va bene, prego, si accomodi, mettiamo verbale e altresì presenti il test Fabio Visconti. Buongiorno, si accomodi, generalità e poi legga la formula di impegno che trova lì. Dov'è che la trovo, scusi? La trova lì. Visconti Fabio, nato il 15 gennaio 1993 a Lecco, residente a Caprino Bergamasco, in provincia di Bergamo. Perfetto. Consapevole della responsabilità morale e giuridica che assumo con la mia deposizione, mi impegno a dire la verità e a non nascondere nulla di quanto mia conoscenza. Perfetto. Prego, partecipi. Dottor Visconti, buongiorno. Avvocato Mattia Celva della parte civile, l'ho citata io. Dunque, anzitutto io con il permesso del Tribunale le sottoporrei il documento 1 della produzione documentale odierna, che è il rapporto che era allegato all'atto di querela del 19 luglio 2018. Posso? Sì. Le chiedo se lei riconosca quel rapporto, se lo abbia redatto lei. Sì, lo riconosco, l'ho redatto io. Perfetto. Senta, lei in che rapporto ha con il ministro Salvini? Io attualmente sono, e anche allora nel 2018, membro dello staff della comunicazione del ministro, e in particolare mi occupo di tutto ciò che riguarda l'informatica, la parte informatica. Benissimo. Senta, allora lei ebbe modo di verificare, quando appunto fu compilato quel rapporto, quali fossero i dati di diffusione dei post segnalati in quel rapporto stesso, appunto? Sì, come si evince dal report, la diffusività dei contenuti era abbastanza notevole, in quanto la mediaticità del dottor Saviano è abbastanza importante, e se possibile mi sono segnato qualche numero per mia memoria, per ricordare appunto quanto fossero. Rispetto all'epoca in cui lei fece il rapporto? L'ho fatto di recente. L'ha fatto di recente. Guardi, solo allora prima un chiarimento. I dati di visualizzazione sono visibili dai post che sono screenshottati, scusate il termine,
in quel rapporto lì, produzione, ripeto, 1 della nota di deposito odierna della parte civile? Sì, alcuni screenshot mostrano la diffusività, ad esempio 1.600.000 visualizzazioni del primo video. Primo video di che data è? Del 12 giugno Benissimo, 2018. Perfetto. E lei diceva ha fatto anche una verifica più di recente? Sì, di recente ho provato a vedere se questi video fossero ancora disponibili pubblicamente e ho redatto un piccolo report segnalando appunto i numeri di diffusività. Benissimo, non so se possiamo poi magari acquisirlo questo report, altrimenti io le chiederei se può brevemente illustrarci i dati di diffusione di questi post. Allora, diciamo che i video sono stati pubblicati su più fonti, ovvero sia sulla pagina Facebook del dottor Saviano, sia sul profilo Twitter, attualmente X, e sul sito web di Fanpage. La pagina Facebook del dottor Saviano conta 2,5 milioni di persone che la seguono, mentre su Twitter poco meno di 1,8 milioni. Hanno avuto notevole visibilità questi contenuti, faccio brevemente: 207.100 mi piace, 63.806 commenti, 7.560.000 visualizzazioni e 36.717 condivisioni, quindi diciamo un numero cospicuo, tutto sommato. Quindi tutto sommato intende sommando tutti i video che sono gli stessi segnalati nel rapporto del 2018 che lei ha riverificato. Esatto, e attualmente sono visibili pubblicamente da chiunque. Ecco. Benissimo, questi dati lei come li hai vinti? Semplicemente sono tornato sui link segnalati di questi post e nel caso di Fanpage o del profilo Twitter li ho cercati con delle parole chiave, quindi sono tuttora disponibili alla visione di chiunque. E quindi questi dati lei li hai vinti perché sono visibili sotto ciascun post, c'è chiaramente scritto il numero. Benissimo, perfetto, io non avrei altre domande, grazie. Va bene. Non so se appunto vogliamo acquisire gli appunti. Vabbè, c'è documentato che ci sono molte visualizzazioni e l'ha detto verbalmente, va bene così? Benissimo, grazie. Prego. Antonio Nobile per l'imputato. Buongiorno Visconti. Buongiorno. Ci può dire qual è il suo titolo di studio? Sono un perito informatico. Lei è corretto definirla social media manager? Faccio parte del team social, quindi sì. Con che ruolo nel team social? Non sono mai stato a capo del team social, sono sempre stato una persona operativa, nel senso dalla pubblicazione all'ideazione, talvolta anche alla ripresa. Chi era il capo del team social? Ai tempi Luca Morisi. Luca Morisi. Ai tempi di questi fatti era Luca Morisi. Sì. Quindi diciamo che le decisioni strategiche erano di Luca Morisi. Sì. Da un punto di vista tecnico le chiedo, nella sua qualità di social manager, perché ho visto anche il lavoro apprezzabilissimo che ha fatto, può essere utile, mi sembra che lei ha parlato di Saviano che aveva 2,5 milioni di follower, al tempo c'erano soggetti in Italia che avevano più follower di Saviano, che lei ricordi? È difficile. Di personaggi pubblici Glielo dico io, no la risposta, no. Può essere utile per un social media manager da un punto di vista strategico attaccare un soggetto social con molti follower? Mi spiego, le cose che io dico rimbalzando su quel muro di follower possono avere una maggiore visibilità? Sicuramente. Ok. Lei ha partecipato mai a riunioni con Morisi nel corso delle quali si decideva in maniera, diciamo, voluta di attaccare Saviano per avere un maggior risalto da un punto di vista social? Non ricordo riunioni in particolare in cui al centro ci fosse il dottor Saviano. Però si può parlare di una scelta strategica di attaccare Saviano, diciamo? No, attaccare non direi. Nel senso di... ha ragione, chiedo scusa. Si può parlare di una scelta strategica nello stabilire delle interrelazioni con Saviano, in questo senso, perché aveva molti follower. Sì, più che per il numero dei follower del dottor Saviano, proprio perché sì, comunque una persona con grande visibilità che attaccava direttamente il ministro, quindi era
evidente che una risposta in qualche modo la si poteva dare, non sempre, ma Avete fatto anche al tempo degli studi sulla vostra fan base per capire se erano persone ostili a Saviano? no. Però immagino la questione della scorta sia stata decisa perché era qualche cosa che sui social andava forte, no? Ma non ricordo nulla in particolare sulla scorta, se non che c'era stata una dichiarazione del ministro Salvini, però non c'è stata mai una riunione a riguardo della scorta. Ho francamente. capito. O perlomeno se c'è stata lei non vi ha partecipato. Ma molto probabilmente è stata una espressione detta senza, come dire, concerto col team social, spesso e volentieri. Però Salvini- dico, sui post decidevano Morisi e Salvini, su questo siamo d'accordo, no? Sicuramente, Ok, certo. grazie, nessun'altra domanda. Va bene, grazie, può andare. Avvocato Celva, mi scusi per prima, ma quel documento è allegato già in quello... No, allora Ah. io ho rapportato al testimone il rapporto del 2018 che era legato alla querela, quello che ho prodotto questa mattina. Il testimone mi sembra abbia riferito di avere degli appunti aggiornati. Va bene, va bene. Comunque La diffusività c'è stata, insomma. Lei che fa? Rinuncia agli altri testi? testimoni della parte civile, sì. Allora, la difesa della parte civile rinuncia agli altri testi, cioè all'altro test, perché erano già, avevamo ridotto a 2, all'altro test, per cui non ha più prove dichiarative da assumere. Lei Sì, allora, Antonio Nobile per l'imputato, rispetto alla prossima udienza valuteremo che Saviano si sottoponga ad esame, quindi io posso, se lei ritiene utile, posso citare anche un testimone della mia lista e ovviamente alla prossima udienza farò anche il punto sulla lista testi, anche perché è passato un po' di tempo, quindi dobbiamo capire pure se siano tutti in vita. Quindi valuteremo perché stiamo sotto valuteremo alla prossima udienza se sfoltire la nostra No, lista testi. piuttosto, avvocato, valuti se diciamo, il Ministro degli Interni Oggettivamente una valutazione perché privilegiata sarà faremo un altro una impedimento. valutazione privilegiata sarà il Ministro degli Interni, diciamo l'esauriente testimonianza della parte civile potrebbe anche deporre per una rinuncia, però la formalizzeremo eventualmente alla prossima udienza. Però diciamo, l'esame dell'imputato chiedo che si attenga ai Solo fatti. sulle questioni che sono rilevanti sulla base dell'istruttoria che è stata svolta e i necessari chiarimenti legati all'oggetto dell'imputazione. Ci penserà lei a... Prego, pubblico ministero. Giudice, tutte le parti, compreso questo pubblico ministero, siano riservati alla prima udienza in ordine alle prove documentali. Mi pare che i post di Facebook relativi alle imputazioni, sia il post del 18 giugno sia quello del 21 giugno, siano stati già acquisiti agli atti, se lei me lo conferma. Sì, le ha depositati la difesa Saviano. Perfetto. Per quanto riguarda il 22 l'intervista invece al quotidiano tedesco, Sì. come forse già era stato anticipato, vi è un problema di traduzione. Ma mi pare che l'avvocato Celva ha depositato una traduzione, o sbaglio? Oggi? Sì, ma non è utilizzata perché la consulenza tecnica del pubblico ministero. No, e non abbiamo ammesso con riserva di Allora, valutarla. Proprio per evitare questa questione, nelle more della citazione dei testi della difesa, Vogliamo disporre una traduzione? io chiederei che venga disposta una traduzione del testo dal tedesco, visto che tecnicamente la traduzione in italiano non è stata acquisita, il testo è stato acquisito in lingua tedesca, il processo in lingua italiana, se il giudice ritiene, credo anche con l'accordo Va delle bene, parti, di mi nominare, riservo col separato provvedimento di di provvedere nominare su un questa sua perito e richiesta, va disporne una bene? traduzione, per me va benissimo. Mi riservo Così un magari separato nella prossima provvedimento. udienza, Entro... ma poi avvocato, di udienza in udienza, Poi ce ne sarà sicuramente un altro. Se anche io rinunciassi a tutti i testi, comunque per la discussione. Avvocato Nobile, lei... aspetti, voglio vedere le liste vedete test. voi dal punto di vista. Le liste test. adesso di fare valutazioni. No, io voglio vedere c'ha 3 testi se non sbaglio.
lei c'ha un giornalista straniero, se non sbaglio, no, Oscar Camps, non so, penso che questo forse valuterà. Ci abbiamo Riccardo Guterres e dottor Matteo Pentedosi, ministro per gli affari interni. Quindi in realtà al limite dovremmo sentire uno di questi testi, a quanto ho capito. Alla prossima udienza facciamo l'esame degli imputati e io formalizzo la mia decisione sulla lista testi. Lei ha detto prima che voleva citare in contesto per questo Però a udienza. questo punto tengo in conto, nel senso non citiamo nessuno dei tre ed eventualmente valuto alla prossima udienza se rinunciare a tutti e tre o sentirne uno, perché allo Stato Va bene. diciamo, l'unico che potrei già citare è Piantedosi, però vorrei fare una valutazione supplementare. Va bene. Allora il Tribunale si riserva di provvedere con separato provvedimento sulla richiesta del Pubblico Ministero di traduzione in lingua tedesca dell'articolo del giornale tedesco oggetto del capo di imputazione e la difesa Saviano, la difesa nobile si riserva di valutare a una prossima udienza l'eventuale rinuncia ai testi indicati in lista, confermando che il proprio assistito intende sottoporsi ad esame. Va bene? Possiamo chiudere? A questo punto il Tribunale rinvia il processo all'udienza ovviamente sempre tardi, orario sì. Allora scegliete voi, o il 13 novembre, siamo in aula 13, è un po' piccolina, se ci sarà i giornalisti, insomma è un'aula un po' angusta, o il 17 novembre in aula 14, l'aula Falcone. Per Saviano se per me è il 17. Io il 17 sarei già impegnato in un'udienza a Reggio Emilia. Non ha la possibilità, avvocato, di farsi sostituire dalla collega che è venuta altre volte, no? Perché il Tribunale purtroppo non ha molte udienze monocratiche in quanto fa parte anche del collegio. C'è la collega. Va bene? Grazie avvocato. Allora il 17 novembre 2025, aula 14, ore 13:30, va bene? Va bene? Basta, per l'esame imputato e conferimento in carico per il 13:30, 17 novembre 14.